1. Aomame. Non si lascia ingannare dalle apparenze. Nel taxi la radio trasmetteva un programma di musica classica in FM. Il brano era la Sinfonietta di Janacek. Non esattamente la musica più adatta da sentire in un taxi bloccato nel traffico. E del resto nemmeno l'autista sembrava ascoltarla con troppa attenzione. L'uomo di mezza età era impegnato a guardare in silenzio la fila interminabile di auto che aveva davanti, come un pescatore provetto che, ritto a prua, scruta un minaccioso gorgo di correnti. Aomame, sprofondata nel sedile posteriore, gli occhi leggermente socchiusi, ascoltava la musica. Quante persone ci saranno al mondo che, sentendo l'attacco della sinfonietta di Janacek, possono dire con sicurezza che si tratta proprio della sinfonietta di Janacek? La risposta potrebbe variare tra pochissimi e quasi nessuno. Eppure, per qualche ragione, Aomame era in grado di riconoscerla. Janacek aveva composto quella piccola sinfonia nel 1926. Il tema iniziale era stato scritto come fanfara per una grande manifestazione sportiva. Aomame provò a immaginarsi la Cecoslovacchia nel 1926. I suoi abitanti, dopo la fine della Prima Guerra Mondiale e la liberazione dal lungo dominio asburgico, si godevano la pace temporanea che aveva visitato l'Europa centrale, bevendo birra pilsner nei caffè e producendo mitragliatrici belle e potenti. 2 anni prima si era spento, ignorato dal mondo, Franz Kafka. Presto, non si sa bene da dove, sarebbe comparso Hitler e in un attimo avrebbe divorato quel paese bello e accogliente. Ma allora nessuno sapeva che sarebbe accaduta una cosa tanto terribile. Forse la frase più importante che la storia insegni agli uomini è: a quel tempo nessuno sapeva ciò che sarebbe accaduto. Ascoltando la musica, Aomame immaginava il vento che attraversava dolcemente le pianure della Boemia e pensava agli eventi della storia. Nel 1926 era morto l'imperatore Taisho e aveva avuto inizio l'era Showa. Anche in Giappone stava per cominciare una fase buia e odiosa. Finiva il breve interludio del modernismo e della democrazia e il fascismo acquistava potere. La storia era, insieme allo sport, una delle passioni di Aomame. Leggeva pochi romanzi, ma era una lettrice vorace di libri che avessero a che fare con la storia. Della storia le piaceva soprattutto il fatto che ogni avvenimento era fondamentalmente legato a una era e a un luogo determinanti. Per lei imparare a memoria i nomi delle ere storiche non era mai stato particolarmente difficile. Anche se non memorizzava le date, le bastava afferrare le relazioni fra i vari eventi. E subito i nomi delle ere le venivano in mente in modo automatico. Per tutta la durata del medie e del liceo, Aomame aveva ottenuto i voti più alti della classe agli esami di storia. Ogni volta che qualcuno diceva di non riuscire a ricordare i nomi delle ere, le sembrava strano. Come mai non riuscivano a imparare una cosa così facile? Aomame Pisliverdi era il suo vero cognome. Il nonno paterno era della prefettura di Fukushima e nel suo piccolo paese o villaggio tra le montagne c'erano diverse persone che di cognome facevano Aomame, ma lì lei non c'era mai stata. Prima che nascesse, il padre aveva chiuso ogni rapporto con la famiglia di origine e lo stesso aveva fatto la madre. Quindi Aomame non aveva mai conosciuto i nonni. Era raro che facesse dei viaggi, ma quando ogni tanto le capitava, aveva preso l'abitudine di aprire l'elenco telefonico che trovava nella stanza di albergo per controllare se ci fossero persone di cognome Aomame. Finora però non le era mai successo. In qualunque città e paese fosse andata, non ne aveva trovata neppure una. E si era sempre sentita come un naufrago solitario alla deriva della vastità del mare.
Per lei dire il proprio cognome era sempre una seccatura. Nel momento in cui lo pronunciava, immancabilmente l'altra persona la guardava con un'espressione perplessa e sconcertata. Aumame, ha detto? Sì, esatto, Aumame. Si scrive con gli ideogrammi di Verde e Pisello. Nel periodo in cui aveva lavorato per un'azienda, poiché era obbligata a portare sempre con sé i biglietti da visita, il problema si era posto più spesso. Quando porgeva il suo biglietto a qualcuno, questi restava a fissarlo per un bel po', come se gli fosse stata improvvisamente recapitata una missiva dal contenuto infausto. Quando diceva il suo cognome al telefono, a volte sentiva dall'altro lato una risatina soffocata. Nelle sale di attesa del municipio o dell'ospedale, quando le chiamavano, le persone alzavano la testa per guardarla, come se fossero curiosi di sapere che faccia potesse avere una persona che di cognome faceva Aomame. A volte c'era anche qualcuno che la chiamava signorina Edamamme o Soramamme, confondendo Aomame con altri nomi di legumi. In quei casi le toccava precisare: non è Edamame o Soramamme, ma Aomame. Sì, mi rendo conto che si somigliano. E allora il suo interlocutore si scusava con un sorriso imbarazzato, dicendo: però, certo, è un cognome insolito. Quante volte, in 30 anni, aveva dovuto sostenere quella conversazione. Quante volte, a causa del suo nome, aveva dovuto sopportare scherzi idioti da parte di tutti. Se non fossi nata con questo cognome, pensava, forse a quest'ora la mia vita avrebbe preso una piega diversa. Se avessi potuto un cognome banale come Sato, Tanaka o Suzuki, avrei vissuto una vita più rilassante. Avrei guardato il mondo con occhi un po' più generosi, forse. Aomame chiuse gli occhi e si concentrò sulla musica. Si lasciò che il bellissimo riverbero prodotto dall'unisono dei fiati le invadesse la mente. Poi, di colpo, si accorse di una cosa. La qualità acustica era troppo elevata per la radio di un taxi, nonostante il volume fosse piuttosto basso. Il suono era profondo e gli armonici si distinguevano perfettamente. Aprì gli occhi, si sporse in avanti e guardò la stereo incastrato nel cruscotto. L'apparecchio era lucido e nero e scintillava orgoglioso. Aomame non riusciva a leggere il nome della marca, ma era evidente che si trattava di un apparecchio di lusso. Aveva molte manopole e i numeri verdi galleggiavano eleganti sul display. Senza dubbio era uno stereo di alta tecnologia, non l'apparecchio che ci si aspetterebbe di trovare sulla vettura di una normale compagnia di taxi. Aomame girò di nuovo lo sguardo all'interno dell'auto, dopo essere salita a bordo, troppo presa dai suoi pensieri. Non si era accorta che anche sotto altri aspetti quello non era un taxi comune. La qualità della tappezzeria era eccellente e i sedili straordinariamente confortevoli, ma soprattutto era silenzioso. L'isolamento acustico era tale che non arrivavano rumori dall'esterno. Sembrava di essere in un studio di registrazione perfettamente insonorizzato. Forse era un taxi privato. C'erano tutti i proprietari della loro vettura che, per attrezzarla in modo adeguato, non badavano a spese. Spostando solo lo sguardo, cercò la taghetta di immatricolazione, ma non la trovò. Eppure non aveva l'aria di un taxi abusivo. Un regolare tazzamento scandiva con precisione la tariffa. Adesso la cifra indicata era 2.150 euro. Tuttavia, da nessuna parte si vedeva la targhetta con il nome del conducente. È un'ottima macchina ed è molto silenziosa, disse Aomame, rivolgendosi all'autista. Che auto è? È un Toyota Crown Royal Salon, rispose l'uomo concisamente.
La musica si sente benissimo. È un'auto silenziosa. L'ho scelta anche per questo, per il non isolamento acustico. La tecnologia Toyota è tra le migliori del mondo. Aumame annui e tornò a adagiarsi sul sedile. C'era qualcosa nel modo di parlare dell'autista che non la convinceva del tutto. Era come se in ogni sua frase ci fosse un elemento importante che rimaneva inespresso. Per esempio, ma è solo un esempio, sembrava voler suggerire che le Toyota fossero impeccabili per quanto riguardava l'isolamento acustico, ma che da altri punti di vista avessero qualcosa che non andava. Quando aveva finito una frase, restava nell'aria un piccolo grumo silenzioso, carico di allusioni, e quel grumo aleggiava nello stretto spazio della vettura come un'immaginaria nuvoletta in miniatura. Per questa ragione Aumame provava una lieve sensazione di disagio. Sì, è davvero silenziosa, disse, come per scacciare via quella nuvoletta. Anche lo stereo sembra un apparecchio piuttosto lussuoso. Prima di comprarlo mi sono trovato di fronte a una scelta, disse l'autista, col tono di un ufficiale di Stato Maggiore in pensione che parla delle sue antiche strategie militari. Ma, dovendo passare tanto tempo in macchina, volevo, per quanto possibile, una ottima qualità del suono. E poi Aumame aspettava il seguito, ma il seguito non bene. Chiuse di nuovo gli occhi e tornò ad ascoltare la musica. Non aveva la minima idea di che tipo di uomo potesse essere stato Januszek. Una cosa però era certa. Mai avrebbe potuto immaginare che nel lontano 1984 qualcuno avrebbe ascoltato la musica da lui composta all'interno di una Toyota Crown Royal Salon ultrasilenziosa nel traffico paralizzato della tangenziale di Tokyo. Ma come ho fatto a capire subito che questo brano è la sinfonietta di Januszek? Si chiese stupida Aomame. E come mai so con certezza che è stato composto nel 1926? Non era appassionata di musica classica, né aveva alcun ricordo personale collegato a Januszek. Eppure, dal momento in cui aveva sentito l'attacco dell'orchestra, le si era subito affacciata alla mente, in modo automatico, una serie di informazioni, come se dalla finestra aperta fosse entrato un storno di uccelli. Tuttavia quella musica le provocò anche una strana sensazione, simile a una torsione. Nessun dolore o altri sintomi spiacevoli, ma era come se la sua struttura fisica fosse stata sottoposta a una manipolazione piuttosto invasiva. Aomame era sconcertata. Come è possibile che questa sinfonietta provochi in me una reazione così assurda? Pensò. Januszek, disse Aomame, quasi inconscientemente. E subito si pentì di averlo fatto. Come? Januszek è il nome del compositore di questa musica. Non lo conosco. È un compositore ceco, disse Aomame. Ah, fece l'autista con una certa ammirazione. Il suo taxi è un taxi privato, chiese Aomame per cambiare discorso. Sì, rispose l'uomo. Poi, dopo una pausa, aggiunse: lavoro in proprio. Questa è la mia seconda automobile. I sedili sono veramente comodi. La ringrazio. Ma senta, signora, disse l'autista girando appena la testa verso di lei, per caso ha fretta? Ho appuntamento con una persona a Shibuya. Per questo le avevo chiesto di prendere la tangenziale. A che ora è il suo appuntamento? Alle 4:30, rispose Aomame. Adesso sono le 3:45. Con questo traffico non ce la farà ad arrivare in tempo. Pensa che la situazione sia così disastrosa. Deve esserci stato un brutto incidente più avanti. Questo non è ingorgo normale. È già da un po' che siamo completamente fermi.
Perché l'autista non ascolta le informazioni sul traffico? Si domandò sorpresa Aumame. Ci troviamo in un ingorgo spaventoso, completamente bloccati. Di solito in questi casi l'autista si sintonizza su un canale che dà notizie sulla circolazione. Lo capisce anche senza ascoltare le informazioni sul traffico, chiese Aumame. Le informazioni che danno allo radio sono inaffidabili, discose l'autista con un tono vagamente annoiato. Le cose che dicono sono per metà bugie. Quelli delle enti autostrade diffondono esclusivamente le notizie che fanno comodo a loro. Uno si può fare un'idea di ciò che sta accadendo solo guardando con i propri occhi e giudicando con la propria testa. E giudicando con la sua testa, lei pensa che questo ingorgo non si risolverà facilmente. Per il momento è impossibile, rispose l'autista, scuotendo il capo. Glielo posso garantire. Quando c'è un bollo di questo tipo, la tangenziale diventa un inferno. Aveva un appuntamento importante? Aumame riflette un attimo. Sì, molto importante. Un impegno di lavoro con un cliente. Allora è un bel guaio. Mi dispiace, ma temo proprio che non ce la farà. Dopo aver pronunciato queste parole, l'autista ruotò leggermente la testa a destra e a sinistra, come per rilassare i muscoli del collo. Le rughe sulla nuca si mossero come una creatura preistorica, mentre seguiva distrattamente con lo sguardo quel movimento. Aumame si ricordò di colpo dell'oggetto dalla punta acuminata che aveva sul fondo della borsa a tracolla. I palmi delle mani le si ricoprirono di un leggero velo di sudore. Allora cosa potrei fare? Non può fare niente. Visto che siamo sulla tangenziale, non ci sono alternative fino a quando non arriveremo alla prossima uscita. Non può scendere e raggiungere la fermata più vicina del metro come avrebbe potuto fare su una strada normale. Qual è la fermata più vicina? Che giri, ma è probabile che non ci arriveremo prima del tramonto. Il tramonto? Aumame si immaginò imprigionata in quel taxi fino al tramonto. La musica di Janacek continuava. Gli archi, in sordina, si fecero avanti come per calmare il suo nervosismo. Quella sensazione di prima, simile a una torsione, si era notevolmente placata. Ma cosa era stato? Aumame era salita sul taxi vicino a Ghinutta e a Gioga si erano immessi sulla tangenziale numero 3. All'inizio il traffico era stato scorrevole, ma prima di San Gaggia aveva cominciato a rallentare e a un certo punto si era formato l'ingorgo. Sulla corsia opposta il traffico procedeva in modo regolare, solo nella loro era tragicamente bloccato. In genere a quell'ora, cioè dopo le 3 del pomeriggio, la tangenziale numero 3 non era particolarmente trafficata. Per questo Aomame aveva chiesto al tassista di prendere quella strada. Sulla tangenziale non si applica la tariffa oraria, disse l'autista, guardandola attraverso lo specchietto retrovisore. Quindi non deve preoccuparsi per la spesa. Piuttosto, se arriva tardi all'appuntamento avrà dei problemi, giusto? Certo che avrò dei problemi, ma mi ha detto che non c'è niente da fare, no? E l'autista lanciò un'occhiata al viso di Aumame dallo specchietto retrovisore. Portava occhiali da sole dalle lenti di colore chiaro. A causa dell'angolazione della luce, da dove sedeva lei non poteva distinguerne l'espressione. Beh, non è che non ci sia proprio nessuna possibilità. Una soluzione di emergenza, magari un po' azzardata, le avrebbe per raggiungere da qui la metropolitana per Shibuya. Una soluzione di emergenza? Beh, non è un sistema molto ortodosso. Aumame, gli occhi socchiusi, attese in silenzio che l'uomo proseguisse. Vede quella piazzola laggiù, dove possono fermarsi le macchine?
disse l'autista indicando un punto davanti a loro, dove c'è quella grande insegna della Esso. Aumame concentrò lo sguardo e vide sul lato sinistro della carreggiata e doppia corsa su cui si trovavano uno spazio per le auto in pane, poiché sulla tangenziale non c'erano corsi di soccorso, qui e là erano predisposte delle piazzole d'emergenza. In quella c'era una colonnina gialla per il SOS, dotata di telefono per chiedere aiuto all'ente autostradale in caso di necessità. In quel momento nella piazzola non c'era nemmeno un'auto. Oltre la carreggiata opposta, a quell'altezza, c'era un edificio con in cima una grande insegna pubblicitaria della Esso. Una tigre sorridente teneva nella zampa il tubo per il rifornimento del carburante. In effetti, lì c'è una scala per scendere a livelli inferiori. Esiste perché, in caso di incendi o terremoti, gli automobilisti possano lasciare l'auto e scendere sino alla sede stradale ordinaria. Normalmente è utilizzata solo dagli operai addetti alla manutenzione della tangenziale. Se scende da quella scala, una volta giù, troverà a breve distanza una stazione della metropolitana dove fermano anche i treni della linea Tokyo. Se prende uno dei quelli, sarà in Shibuya in un attimo. Non avevo idea che sulla tangenziale ci fossero le scale di sicurezza, disse Aomame. È una cosa che non sa quasi nessuno. Ma usandola senza autorizzazione in assenza di un'emergenza grave, non è che poi una rischia di trovarsi in qualche guaio. E l'autista sembrò riflettere per qualche istante. Ma non saprei. Non conosco il regolamento dell'ente autostrade nei dettagli, ma se uno non crea particolari problemi, penso che anche loro chiudano un occhio. E in ogni caso, di solito non è un posto sorvegliato. E l'ente autostrade è famoso per il fatto che ha un sacco di dipendenti sparsi ovunque, ma solo pochi lavorano sul serio. Che tipo di scala è? Assomiglia a una scala antincendio, di quelle che si trovano spesso sul retro dei vecchi edifici. Non è particolarmente pericolosa. Corrisponde più o meno a un palazzo di 3 piani, ma si scende senza difficoltà. All'ingresso c'è una inferriata, ma non in alta, volendola si scavalca facilmente. Lei è mai sceso per quelle scala? E l'autista non rispose. Si limitò a un debole sorriso nello specchietto. Era un sorriso che poteva essere interpretato in vari modi. La decisione sta a lei, disse picchiettando leggermente la punta delle dita sul volante, al ritmo della musica. Se preferisce starsene tranquilla seduta in auto, ascoltando la musica con un buon impianto stereo, per me va benissimo. Pur con tutta la buona volontà, non possiamo andare da nessuna parte. In questo caso possiamo soltanto prepararci tutti e due a testa. Se invece il suo impegno è davvero così urgente, una soluzione d'emergenza, come le ho detto, non è che non ci sia. Aomame corrugò leggermente la fronte, diede un'occhiata all'orologio, poi alzò il viso e guardò le auto intorno a loro. Sulla corsia di destra c'era un Pajero Mitsubishi, nera coperta da un sottile strato di polvere bianca. Il giovane seduto accanto al posto di guida teneva il finestrino aperto e fumava con aria annoiata. Aveva i capelli lunghi, le pelle abbronzata e indossava una giacca a vento rosso scuro. Nel portabagagli erano accatastate diverse tavole da surf logorate dall'uso. Davanti al fuoristrada era ferma un Saab 900 grigia. I finestrini dai vetri oscurati erano completamente chiusi e dall'esterno era impossibile vedere che tipo di persone avesse a bordo.
E l'auto era perfettamente tirata a lucido. Chi le fosse passato accanto avrebbe potuto specchiarsi. Davanti al taxi su cui si trovava Aomame c'era un Suzuki alto rosa del paraurti posteriore ammaccato. La giovane madre al posto di guida stringeva il volante. La bambina, irrequieta, in piedi sul sedile, si muoveva girandosi intorno. La madre le stava dicendo qualcosa con aria esasperata. Attraverso il vetro posteriore si potevano leggere i movimenti delle sue labbra. La scena era esattamente la stessa di 10 minuti prima. Probabilmente in quel lasso di tempo le auto non si erano spostate nemmeno di 10 metri. Aomame lasciò vagare i pensieri per un po'. Cercò di fare ordine tra varie considerazioni, seguendo un criterio di priorità. Per giungere alla conclusione non le ci volle molto tempo. Anche la musica di Janouchek, con un tempismo perfetto, era arrivata all'ultimo movimento. Pescò dalla borsa a tracolla un paio di piccoli Ray-Ban e li indossò. Poi tirò fuori dal portafogli 3 banconette da 1000 yen e le porse all'autista. «Scendo qui, non posso permettermi di arrivare in ritardo», disse. E l'uomo annui, prendendo i soldi, e chiese: «Ha bisogno della ricevuta?» «No, non mi serve. E nemmeno il resto». «Grazie», disse l'autista. «Faccia attenzione, il vento è piuttosto forte. E stia attenta a non scivolare». «Starò attenta», disse Aomame. E poi aggiunse l'autista guardando nello specchietto retrovisore: «Le consiglierei di tenere a mente un fatto, e cioè che le cose sono diverse da come appaiono». «Le cose sono diverse da come appaiono». Aomame si ripete queste parole nella mente. Poi corrugò leggermente le sopracciglia. «E questo cosa vorrebbe dire?» L'autista rispose, scegliendo con cura le parole. «Allora, detto in altri termini, lei sta per fare una cosa che non è usuale, non è vero? Scendere da una scala di emergenza in una tangenziale in pieno giorno non è un'azione che le persone farebbero normalmente. E tantomeno una donna». «No, forse no», disse Aomame. «Quindi, una volta fatta una cosa del genere, è possibile che il suo paesaggio quotidiano le appaia, come dire, un po' diverso. Anch'io ho avuto un'esperienza simile, ma non si lasci ingannare dalle apparenze. La realtà è sempre una sola». Aomame pensò a quanto aveva detto l'autista. Mentre rifletteva, la musica di Janouchek era finita e nello stesso istante il pubblico aveva cominciato ad applaudire. Evidentemente stavano trasmettendo la registrazione di un concerto dal vivo. Era un applauso lungo e caloroso, inframezzato ogni tanto da qualche «bravo». Le apparve la scena del direttore che, col sorriso sulle labbra, continuava a inchinarsi davanti al pubblico in piedi. Guardava verso l'alto, sollevava le mani, salutava il primo violino, quindi si girava e, alzando le braccia, elogiava i professori dell'orchestra. Poi tornava a rivolgersi al pubblico, con un profondo inchino, ad ascoltare a lungo quell'applauso registrato. A un certo punto non sembrava più un applauso, si era trasformato nel rumore di una incessante tempesta di vento su Marte. «Di realtà ce n'è sempre una sola», ripete lentamente l'autista, come se sottolineasse una frase importante di un libro. «Naturalmente», disse Aomame. Era vero, un oggetto non può essere che in un solo tempo e in un solo luogo. Einstein lo aveva dimostrato. La realtà era infinitamente fredda e solitaria.
Aumame indicò lo stereo. Un suono veramente eccellente, disse. L'autista annui. Come ha detto che si chiamava il compositore? Janucek. Janucek, ripette l'autista, come se tentasse di memorizzare una parola di ordine importante. Poi azionò il dispositivo che apriva il portellone posteriore. Faccia attenzione e speriamo che riesca ad arrivare in orario al suo appuntamento. Aumame scese dall'auto, tenendo in mano la grande borsa a tracolla di pelle. Mentre scendeva, l'applauso alla radio proseguiva, ancora, inarrestabile. Camminò con cautela lungo il bordo della tangenziale, dirigendosi verso la piazzola di emergenza che si trovava a una decina di metri davanti a lei. Ogni volta che sulla carreggiata opposta passava un grosso camion, l'asfalto sotto i suoi tacchi alti tremava, ma più che tremare, ondeggiava. Era come camminare sul ponte di una portaerei con il mare in tempesta. La bambina sulla Suzuki alto rosa sporse il viso dal finestrino e guardò Aumame a bocca aperta. Poi si girò verso la madre e chiese: Ehi, cosa sta facendo quella donna? Dove va? Voglio scendere anch'io e camminare. Mamma, voglio uscire anch'io dalla macchina. Dai, mamma. La bambina continuava a insistere in gran voce con un tono petulante. La madre si limitò a scuotere il capo in silenzio. Quindi lanciò un'occhiata carica di rimprovero ad Aumame. Ma la voce della bambina fu la unica che si sentì, e a parte quella non ci fu nessuna reazione visibile. Gli altri automobilisti si limitarono a seguirla con lo sguardo come avvaliati, sigarette in bocca e sopracciglia leggermente aggrottate. Mentre lei procedeva senza esitazione tra le auto in fila e il guardrail, sembrava che per il momento avesse sospeso ogni giudizio. Anche se il traffico era completamente bloccato, vedere una persona camminare lungo una tangenziale non era certo una cosa che capitava tutti i giorni. Per riconoscere e accettare la realtà della scena ci voleva un po' di tempo. E ancora di più se a camminare era una giovane donna in minigonna e tacchi alti. Aumame procedeva con passo sicuro, la mascella tirata, lo sguardo fisso davanti a sé e la schiena diritta, ma sentiva sulla pelle lo sguardo di tutti. I tacchi delle sue scarpe marroni di Charles Jordan producevano un suono secco all'asfalto e il vento le faceva ondeggiare l'orlo del sopravvitto. Si era già in aprile, ma il vento era ancora freddo, conteneva un presagio di tempesta. Lei indossava un sopravvitto beige su un tailleur verde di lana leggera di Junko Shimada e portava una borsa a tracolla di pelle nera. I capelli, che le arrivavano sino alle spalle, erano ben tagliati e molto curati. Non portavano gioielli o altro. Era alta 1,68 m, non un grammo di grasso superfluo e ogni muscolo perfettamente allenato. Ma questo, con il sopravvitto, non si poteva vedere. Osservando bene il suo viso, si sarebbe notato che le orecchie erano diverse per forma e grandezza. L'orecchio sinistro era molto più grande del destro e aveva una forma strana. Però nessuno se ne accorgeva, perché le orecchie erano quasi sempre coperte dai capelli. Le labbra, che chiuse formavano una linea orizzontale, indicavano un carattere che non si lasciava influenzare facilmente. Anche il naso piccolo e sottile, gli zigomi un po' sporgenti, la fronte ampia, il segno lungo e dritto della sopracciglia confermavano quella tendenza, ma i lineamenti erano armoniosi come il disegno ovale del viso, per quanto i giudizi siano sempre soggettivi. Era difficile negare che fosse piuttosto bella. Il problema, semmai,
Era il suo viso estremamente inespressivo. Le labbra, quasi sempre serrate, non si schiudevano in un sorriso a meno che non fosse assolutamente necessario. Gli occhi, come un vigile sentinella sul ponte della nave, erano attenti e freddi. Per questo il suo volto non trasmetteva un'impressione vivida. In molti casi ad attirare l'interesse e l'attenzione più dei pregi e difetti di un viso in sé. Sono la naturalezza e la grazia dei suoi mutamenti d'espressione. La maggior parte delle persone non riusciva a ricordare i lineamenti di Aomame. Bastava che allontanassero lo sguardo da lei per un attimo e già non avrebbero saputo descriverne le fattezze. Insomma, nonostante avesse un viso così particolare, le sue caratteristiche non si fissavano nella memoria. In questo senso, assomigliava a un insetto abile a mimetizzarsi, cambiare colore e forma per confondersi con l'ambiente, tentare di passare il più possibile inosservata, evitare di essere facilmente ricordata. Erano queste le cose che Aomame cercava più di tutto. Sin da bambina aveva imparato a proteggersi così. Eppure, quando per qualche ragione contraeva il viso in smorfia, quei lineamenti algidi si trasformavano all'improvviso in modo addirittura drammatico. I muscoli del viso si tendevano come in preda a un spasmo violento, ognuno in direzione diversa. La simmetria tra destra e sinistra si accentuava. Qui e là si disegnavano delle rughe. In un istante gli occhi si infossavano, naso e bocca si deformavano in modo impressionante. La mascella si torceva e le labbra si sollevavano sino a lasciare completamente scoperti i grandi denti bianchi, come se la sua maschera, spezzato il filo che la teneva attaccata alla testa, cadesse. In un attimo lei diventava un'altra. Le persone che assistevano alla scena rimanevano schiacciate da quella spaventosa trasformazione. Era un salto stupefacente, da un grande anonimato a un abisso che toglieva il fiato. Per questo Aomame si sforzava di non fare mai smorfie davanti a persone che non conosceva. Erano riservate a lei sola o agli uomini che non le piacevano e che voleva mettere in fuga. Raggiunta la piazzola di emergenza, Aomame si fermò, si guardò intorno e cercò le scale di sicurezza. La trovò subito. Come aveva detto l'autista, all'ingresso della scala c'era una inferriata che le arrivava poco oltre i fianchi, la cui porta era chiusa a chiave. Scavalcarla con una minigonna aderente era un po' complicato, ma se non avesse fatto caso agli sguardi indiscreti della gente, quella impresa non sarebbe stata impossibile. Senza indugio si tolse le scarpe e le ficcò nella borsa a tracolla. Probabilmente si sarebbe smagliata le calze, ma avrebbe sempre potuto rincomprarle in qualche negozio. Tutti la guardarono in silenzio, sfilarsi le scarpe e togliersi il sopravvitto. Dal finestrino aperto della Toyota celica nera davanti a lei arrivava, come una musica di sottofondo, la voce stridula di Michael Jackson, Billie Jean. È come stare sul palcoscenico di uno spettacolo di striptease, pensò. Pazienza, se volete guardare, guardate pure. A stare così a lungo fermi nel traffico sarete annoiati, no? Però, cari signori, non vi toglierò altro. Per oggi solo scarpe e sopravvitto, mi dispiace. Per evitare che le scivolasse, Aomame si sistemò la borsa a bandoliera. Un po' più lontano si vedeva la Toyota Crown Royal Salon nera, nuova fiammante, a bordo della quale si era trovata fino a poco prima.
alla luce del sole pomeridiano. Il vetro del parabrezza brillava come uno specchio. Non si riusciva a distinguere il viso dell'autista, ma sicuramente stava guardando nella sua direzione. Non si lasci ingannare dalle apparenze, di realtà ce n'è sempre una sola. Aomame inspirò ed espirò profondamente. Quindi, accompagnata dalla melodia di Billie Jean, sbarcò l'inferriata. La minigonna le salì fino ai fianchi. Chi se ne importa, pensò. Si vogliono guardare, guardino. Tanto, guardando sotto la mia gonna, non possono vedere dentro di me. E poi le gambe, belle e affusolate, erano la parte del suo corpo di cui andava più orgogliosa. Scesa dall'altra parte dell'inferriata, Aomame si sistemò l'oro della degona, si ripulì le mani dalla polvere, tornò a indossare il sopravvitto e rimise la borsa sulle spalle. Spinse a fondo il ponticello degli occhiali da sole perché aderissero meglio al viso. Si ritrovò davanti alla scala di sicurezza. Era di ferro e dipinta di grigio. Una scala essenziale, utile, pensata solo per svolgere il suo corpo. Non era stata certo costruita per essere usata da una donna con la minigonna attilata. Del resto neanche Junko Shimada aveva disegnato quel tailleur pensando che sarebbe indossato per salire o scendere una scala di sicurezza sulla tangenziale numero 3 di Tokyo. Un grosso camion che passava sulla carreggiata opposta fece tremare fortemente la struttura. Il vento passò per le sue fessure sibilando. Comunque la scala c'era. Adesso si trattava solo di scendere. Aomame si girò una ultima volta indietro e, nell'atteggiamento di chi aveva appena concluso una conferenza e aspetti ancora in piedi sul palco le domande dal pubblico, passò una rassegna con lo sguardo alla fila ininterrotta di macchine sulla tangenziale, da sinistra a destra e da destra a sinistra. Rispetto a poco prima, la fila non era avanzata per niente. Le persone bloccate, non avendo altro da fare, sorvegliavano ogni suo movimento con la massima attenzione. Questa donna, che diavolo crede che fare? Si chiedevano diffidenti i loro sguardi, in cui si mescolavano interesse e indifferenza, invidia e disprezzo. Si riversavano su Aomame, che aveva scavalcato l'inferriata. I loro sentimenti oscillavano come una bilancia inestabile che non sappia da quale lato prendere. Un silenzio pesante incombeva sulla scena. Non c'era nessuno che alzasse la mano per fare una domanda, e qualora ci fosse stato, Aomame non aveva nessuna intenzione di rispondere. Si limitavano ad aspettare in silenzio un'occasione che mai si sarebbe presentata. Aomame tirò un poco indietro la mascella, si morse il labbro inferiore e da dietro gli occhiali da sole verde scuro li esaminò. Probabilmente non potreste mai immaginare chi io sia, dove stia andando e a fare cosa, disse Aomame senza muovere le labbra. Voi, legati lì come siete, non potete andare da nessuna parte, non potete andare avanti né tornare indietro, ma io sì. Io ho un lavoro che devo assolutamente portare a termine, una missione da seguire, quindi mi scuserete se procedo. Come ultima cosa, Aomame avrebbe voluto con tutte le forze fare delle sue smorfie rivolte a tutti loro, ma riuscì a trattenersi. Non era il caso di sprecare energie per un simile capriccio. Se le avesse fatto, sarebbe stato troppo faticoso recuperare l'espressione normale. Aomame volse le spalle al pubblico e, sentendo sotto le piante dei piedi la superficie ruvida e gelida del ferro, cominciò a scendere con molta prudenza la scala di sicurezza. Il vento freddo dell'aprile, appena iniziato, le faceva ondeggiare i capelli.
scoprendole ogni tanto l'orecchio sinistro. Quello dalla forma irregolare